Ecco qui, Joey John e Bughetto Team affamato Oh, questo mi ha dato mangiare su te cazzo 3.24 del mattina Non è che andiamo a comprare l'acqua? Andiamo a comprare l'acqua, andiamo a comprare l'acqua 6.8.20 Quattro ore, quattro ore se andiamo a comprare l'acqua qua 6.8.20, John Dior e Crone Con un'altra volta, Crone Andiamo a comprare l'acqua Mario E' pronto a stare E' pronto a stare E' pronto a stare Aspetta, vai a guardare il fondo del camion Ocumis, ma non ti ho visto il mattino No, no, Ocumis, non è il mattino Stai attento, non fai tanto il mondo che ti ho visto il posto Qua possiamo notare Sì, capo, ti ho visto il mattino Eh no, no, Ocumis Qua possiamo notare i vari tipi di rodeoni che c'è richiesto a casa Pompare a mango Pompare a olio Quei quattro batterie la Quattro batterie Tre volte Tutti insieme E' il cappello rosso qua Comunista, lui è il nostro comunista E intanto è leghista, guarda cosa che sei che ha perso Porta Xavi, John Dior, è mio Guarda, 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 guarda Guarda, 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 è pronta Stai, senti, è mi metterla posta a pompa Guarda, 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 guarda Senti, è contenta Non c'è la polta di... E ricordiamo Alle tre e del 20 del mattino Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Semi è in sega. Beh, un po' così dai, 3 e 24. Beh, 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 che avrei capito più io. Beh, in ciuma. Beh, di nuovo, domani trovi di video. Qua, guarda, tutti... Qua, questa notte, ormai è mia cosita. Affamati di semi, di gira sole. Stamattina è 5 e beva che sia imbagliata e che ha portato la casa. Sì, perché sennò oggi dopo il capo deve stare. C'è ma nemmo poi in, ma li imbagliata. Guarda, lei non da fare l'acqua, pompa l'acqua, ma... Perchè che le provo qua. Oh, che c'erano? Oggi non perdono i tocchi. E le mani. Eh, è il bughetto che c'è una roba nuova. Eh, è che tocca il picco sul diesel. Oggi non devi mandare via. L'inversore, adesso. Eh già, è sticca del Vario. È già, è sticca. Non può venire Vario. Sai che ho dai chiamato un caldo. Vario Autopower. Buon, un saluto a tutti. Ci vediamo fra poco. Petta, petta, petta. Vediamo fra poco. No, petta, petta. Cosa devi fare il bughetto adesso? Petta, petta, petta. Ti chiedi il telefono, capo. E' radiii. Non stai stupendo, mamona. Io stavo da mezzando. Mamona. No, ma... Un pochetto delle fulpe. Siamo da solo. Ma guardate con il bloccato. Non mi arrivano più messaggi a nessuno. Buon dai, se li vedremo da qua un po' di ore. Da qua un po' di ore. Un saluto a tutti. Poi, dai. Fra un'ora mi mette negati qua. Eh. Speriamo di avere anche in baria. E sto qua le qua di...